Adosca sono sempre di corsa, devo sempre fare qualcosa di 300 all'ora, lavoro, youtube, tutto quello che viene dopo Cioè anche oggi io devo mettere un video, ma che video metto? Io non ho nessun gameplay da parte, niente, c'è niente Questo cos'è? Vlog lungo Stai a vedere che l'ho già messo, oh questo qua non l'ho ancora messo e potrei farci un videino Però ultimamente metto solo di vlog, devo chiedere ai miei amici se guarderebbero un video così Oh ragazzi, allora se mettessi domani un video su youtube, un vlog, vi piacerebbe vederlo? Sentiamo Allora Montiz No, col cazzo Lui non lo vuole sentire Ma fottiti Non c'è dubbio No, in cura ti dovi No brutto bastardo Ma si dai Yo yo yo, bella ragazzi sono Dark e benvenuti in questo nuovissimo vlog Ma attenzione perché non è un vlog qualunque, non è un vlog qualunque Quest'oggi vi farò vedere quel che ho fatto questo ieri e quest'altro ieri e quest'altro mese fa Quindi lasciatevi le cinture, non farò introduzioni, vi dico solamente che questo è il vlog di quando siamo andati in piscina da un nostro amico E quando siamo andati a Riccione per la notte rosa Di notte rosa non ci sarà niente, ci sarà solo una clip dato che non ho registrato molto, quasi nulla Però vedo vi piaccia, in tal caso lasciatevi piace Bella Abbiamo trovato anche il look Sì Più o meno Non a cazzo c'è la mano, c'è la piscina Hai detto sono gay Oh lei siamo pronti ad andare da pipoz Come ti fa da mangiare per chi piace la verdura Vedi qua andiamo in piscina di stare, di essere perfettissimi Di essere al regime Ah, cazzo c'è proprio E se fai solo notte, va sai? Questa situazione Io voglio i stalloni di merda, beh Cazzo i corrugati Cazzo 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 Abbiamo un brunello di Pipo del 97 Perché? E abbiamo Luca di Miceno, anche lui del 97 È mio fratello sto ragazzo Questo è il cresciuto di Pipo, come potete vedere Abbiamo lo serifo Pipo qua, che deve controllare la piscina Sta a far affondare i titani Di capro Di caprone Piscina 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 ai signori tagli al cagnotto pifo che commenta da lì tagli al cagnotto dai monti che ci fa dai monti pronti? cheese ma insomma da andare meglio si siamo riusciti film va bene vabbè vabbè pifo non ti va ragazzi io non so come faremo io pronti per il secondo round di mangiate qualcos vuole dire questa cosa Non c'è bisogno di quello lì Quanti, quanti? Pippo, è già ora di andare a giocare Prepara il succo, io sono qui Io sono qui Pippo, Pippo Quante volte te l'ho detto Il cazzo di quadretto si chiama radar Deve aiutarlo per ammazzarmi Pippo Bravi Oh yes Secondo giro di salsiccina Il bipiede è finalmente tornato Tre piede Si doveva partire alle due E mi doveva ancora fare i capelli Almeno la valigia è quasi fatta Ogni volta un intro diverso Oh dici che andiamo Che siamo un po' in ritardo Dovevamo partire un po' di tempo Eccolo lì con la palla di Miceno Credo la palla di Miceno Che ancora non sa che andiamo a Ravenna Invece che a Pizzocano Posso anche qua ritorno davanti Giusto? Davi ho detto Ma secondo te posso star Abbiamo anche la Bazzi Dov'è la Bazzi? Buon giorno Buon giorno Buon giorno Buon giorno Oh you touch my ta la la Mmm My ding ding dong Sei aggittato Davi? No eh Ah beh vabbè Robi lo sai Ma gira la mia macchina È un po' lunga È un po' lunga E qua non ci gira Dio può No no oh No no oh Ma adesso stiamo cercando a parcheggiare quindi Ma l'hanno chiuso anche qua Bastardi Adesso ho detto Dio buono Dove siete? Siamo qua Siamo a cercare un parcheggio che non c'è Ecco la stanza Oh le E siamo tornati Io chiaramente sempre solito letto di Opo E gli altri invece la suite ci hanno Dove bene sempre Ma io sto da dire ma Tornate produttive Tante In quello del mare Ma sta andando sì Un bel buchettino Pieno Lercio di sabbia E via si prova ad entrare E via si prova ad entrare Dai ma forte No non ci so L'impatto Perché Che sfigato Dovresti vedere Ah mi vorrei vedere Io poi però c'ho il sogno No è schifo Eh che schifo Eh che schifo che fai Eh che schifo io eh Ma io poi a te sei una mira tipo di un bra Tipo imbecille Dai frena Non hai più niente Dai frena Ma sono negli occhi Sono negli occhi Guardami qua però Oh Adesso ho dato troppo forte Che sfigata È una sensazione più strana È bello però Ti senti tipo Schiacciato Però abbracciato Tipo Apri un po' il ginocchio Perché c'ho Le mattone Ma non stavi cantando eh? No Si vai Yo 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 E benvenuti in questo nuovissimo video Finito andiamo a casa Nitro della micchia Ma almeno potevi metterti di là che guardavi il mare Oh Quando ci dite scavarsi la fossa da solo Ingrediente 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 Sei bellissimo Non ci vedo No dai Ma Luca è in vicino L'altro è in vicino L'altro è in vicino L'altro è in vicino Una volta la bocca è chiusa È l'armatura questa È l'armatura questa E basta Come struttura Ma è Il mio sogno Grazie a Checco È stato realizzato Lui So che non ha capito che doveva fare tutto tranne la testa E mi sta muo Seppellendo vivo Eh basta È finito il divertimento Secondo me Ah lì c'era qualcosa Tu no i maroni Però Secondo me Non so quando è che arriva Mi libero Dai toglielo E di mano Puoi dire qualcosa ai tuoi iscritti Sto a dire Si vede Lo vedranno Un'esperienza profonda per questo Altre vorrei chiuderlo Scusate Ed io me lo vedo Un canestro è aperto Dai Diciti Non mi devi fare il canestro Se ti faccio così ti faccio male Ti faccio lo scrub No Lo scrub Quando devi fare una foto Ma non c'è nessun volontario Pagino Pagino Corso Per Pagino Parlex estic Scusate Pagino Pagino Il Cate Pagino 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 Po Pagino Pagino Pagino